Altre volte avevo sentito il lupo ululare. Ma nell'alba di quel giorno, quanto tempo fa, parecchio ormai, un brivido mi corse lungo la schiena. Mi sembrava che il lupo fosse, sì, fosse dentro casa. Era forte e molto vicino. Quel lupo era mio nemico. Voleva prendersi qualcuna delle mie pecore, ma ero pronto ad affrontarlo. Non era l'unico a vederci bene. Anche quando il sole non è ancora sorto e la luna non è ancora tramontata, e se l'avessi visto io? Da qualche tempo mi sentivo scontento per la vita che andavo facendo. Le albe, i tramonti e quel grande silenzio che è fatto delle voci della natura non mi davano più la gioia di un tempo. Preparavo il focolare per la sera, facevo le stesse cose che avevo fatto mille volte, ma non era un giorno come tutti gli altri. Era come se dovesse succedere qualcosa che non sapevo cosa fosse. Questa è la storia di Cilica, un lago di 1000 km² sulla costa orientale dell'India. Poiché è collegato con la baia del Bengala, Cilica è anche una laguna. E come tutte le lagune costiere, le sue acque sono piene di vita. Alla fine degli anni 90, Cilica era un lago invaso dalle piante infestanti che stava per morire. Ma grazie all'intervento del governo dell'Odisha, che ne ha ripristinato l'equilibrio ecologico, è di nuovo una sicura fonte di sostentamento per migliaia di persone e un prezioso rifugio per la fauna. Oggi che le zone umide sono minacciate ovunque, la resurrezione di Cilica è una storia di speranza. Cilica, gioiello dell'Odisha. Quando pensiamo all'Alaska, entriamo tutti in un viaggio. Un'odissea di avventure all'esterno e riflessione dentro di sé. Raggiungendo i confini della Terra. Verso questo mare ombroso dove il sole è nascosto e dove nascono le nuvole. Dove batte il cuore sotterraneo del mondo. Dove le creature viventi fluttuano come nuvole da un'era all'altra. Dove la terra detta le condizioni e l'umanità deve adeguarsi. E così arriviamo alla penisola dell'Alaska, cercando i limiti del mondo conosciuto e i confini della Terra. I confini della Terra. La selvaggia penisola dell'Alaska.